Formazioni che stanno entrando in questo momento in campo. E subito la prima palla è per il San Martino di Luperi. Il blocco alto di Reimer che riceve palla sul pick and roll, si gira sul perno, c'è la buona difesa di Chiesa, però è più brava in attacco. Reimer ha battuto bene il proprio difensore. Ancora Tonello a spingere la transizione tripla in ritmo per Adrian Webb, batte 2 volte sul ferro e poi esce il tiro. Ancora Torino, la palla lunga per Reimer che riceve, si appoggia di mano sinistra al tabellone. Il San Martino con la palla dentro in post basso per Chiesa che gioca l'1 contro 1, la buona difesa da parte di Torino, ma è più brava Chiesa. Il primo quarto di gioco ancora Lawrence sull'ottima difesa di Marshall e poi il recupero da parte di Sandri che si vola in contropiede, la palla per Marshall, dentro per Webb che appoggia la palla di tabellone, che gioca l'1 contro 1, prende il palleggio, arresto e tiro di Mancini. Altro cambio per San Martino. E intanto il taglio sotto canestro da parte di Tognalini, servito molto bene Fietta a impostare l'azione. Il taglio fatto molto bene da parte di Keys che segna, subisce il fallo. Adesso la palla dentro per Marshall che si gira benissimo sul perno per Milazzo, dentro la palla per Reimer che vede il taglio sotto canestro fatto molto bene di Petrovac. Marshall imposta l'azione, si porta in guardia, poi accelera, va fino in fondo, il penetra e scarica per Sandri, il raddoppio, il penetra e scarica per Lowens che sbaglia il tiro, però nessuno taglia fuori Milazzo e Milazzo con la palla dentro per Reimer che vuole giocare l'1 contro 1, si butta indietro, ridà almeno 1 a Torino, andare via in contropiede contro la difesa a zona di Torino, però in questo caso la palla si muove bene, c'è la tripla di Tonello. Lawrence col palleggio vivo a giocare l'1 contro 1, prende il tiro, lo sta cadendo indietro. Webb col palleggio vivo, prende il palleggio, arresto e tiro da 2 punti. Ancora la palla per Tognalini, ci sono 5 secondi da giocare, 3, 2, dovrà forzare Tognalini che realizza i 2 punti che gli danno 8 lunghezze di vantaggio. Importantissimo ancora Tognalini, taglio sotto canestro fatto molto bene, la palla per Tognalini dentro per Sandri, bellissimo alto basso con Chiesa. Terzo quarto di gioco, Milazzo col palleggio vivo, penetra, scarica per la palla molto bene per Reiner, per Tognalini dentro per Sandri, fatto molto bene questa volta sul lato opposto per Milazzo che penetra e scarica per Reiner che realizza, subisce il fallo. In attacco ora Torino. La palla infatti per Milazzo che in uscita dopo un blocco riceve, tira, consegnato con Fietta aspetta l'uscita dei blocchi di Webb che prende il catch and shoot da 3 punti, il consegnato con Fietta di nuovo per Marshall, la penetrazione di Marshall che si appoggia bene di fisico, si aspettano l'uscita dei blocchi, Lawrence in 1 contro 1 col palleggio, arresto e tiro dalla lunetta, spingere la transizione per Marshall, dentro la palla per Keys, persa colpevolmente dalla difesa da San Martino, con la palla per Keys che prende il catch and shoot da 3 punti e realizza con la palla in ala, torna in guardia, la penetrazione ma si chiude bene la difesa di San Martino che recupera palla e già dall'altra parte con Fietta che scappa via e in contropiede realizza lo scadere del quarto. Dai blocchi le ricezioni perimetrali con la palla che va dentro ora per il reverse di Reiner, un po' di continuità all'attacco di Torino, tanto Webb la palla bellissima dentro per il taglio di Jasmine Keys, sceglie quello di Petrova, penetra e scarica di Lawrence che dà fuori per Milazzo che prende il palleggio, arresto e tiro. Beraldo ancora per Keys dentro per Sandri, Marshall per Webb per il taglio di Keys che va fino in fondo ad appoggiare. Vincono però così le Lupe. Il tiro da 3 punti di Milani che realizza la tripla a 4 secondi e 7 dalla fine, finisce quindi così ora a San Martino di Luperi, col fila San Martino di Luperi che vince 80-53 sull'Iren Fixi Torino.